musica folk mediterranea che riconosce i giusti tributi ai grandi maestri del passato, ma rivolge lo sguardo anche alle sonorità contemporanee. I Rena Nera, giovane band lucana, tornano in concerto, questa volta a Lago Negro in occasione della festa patronale di San Nicola. Il servizio è di Marco Malvestio. Scorre il sangue del sud nelle vene dei Rena Nera, band di sei elementi che mescolano sapientemente musica e teatro, sonorità etniche e contemporanee. Musicisti esperti con alle spalle percorsi diversi. Molti testi sono scritti in un'ampia e indefinita lingua meridionale, che sottolinea proprio la spinta inclusiva e mediterranea del progetto. A farli conoscere è stato Troppo Sud, album di esordio del 2012 prodotto dalla compagnia Nuove Indie, che edita anche Enzo Avitabile al Mammegretta Agricantus e distribuito in allegato al Quotidiano della Basilicata in oltre 2000 copie. A giorni uscirà il nuovo album, che si chiamerà proprio Rena Nera e che vanta collaborazioni musicali di primo piano. Eugenio Bennato, che ha diretto artisticamente il nostro nuovo album. Poi c'è Vittorio De Scalzi, dei New Trolls, il leader. E ci sono tanti altri artisti, c'è Michele Placido, che in Brigantes More interpreta una poesia di Rocco Scotellaro. Tre aggettivi per descrivere il nuovo album di Rena Nera. Sicuramente energico, poi intenso, ma soprattutto direi sincero. Con Campo i Rena Nera hanno vinto l'edizione 2015 del premio Musica contro le Mafie, un concorso nazionale patrocinato dall'Associazione Libera, un brano che parla di sfruttamento, omertà, emigrazione, miseria. Abbiamo voluto denunciare quel concetto di mafia che comunque per noi è il più grande e il più importante di cui parlare, non nasconderci, che è proprio l'indifferenza verso tanti naufraghi che perdono la vita nel mare, oppure dell'indifferenza che si ha di fronte alla meritocrazia, a chi fa il proprio lavoro con onestà, con semplicità, con passione, restando in questa terra. C'è spazio anche per un piccolo omaggio a Pino Mango. Il suo Sirtaki entra come una gemma in uno dei pezzi più belli di Domenico Modugno, Lupisce Spada.